Qualcuno mi caccia una cosa? Sei richiesto Ti devi mettere nella stessa posizione In questa posizione Dove sei il capellino? Mh Qualcuno si ha tirato i piedi di quello? No, la voglio di qua Da questa parte Mi farei il freddo perché si spegne la luce Non mi vuoi fare il freddo? Non mi vuoi fare il freddo? Non mi vuoi fare il freddo? Non mi vuoi fare il freddo Tu hai fatto la parte di là Quindi ho fatto la parte di là Ok Faccio il bambino Io faccio il bambino Non mi vuoi fare l'epoca Io faccio i piedi di quella Io faccio i piedi Allora faccio i piedi Ok Allora faccio il bambino Grazie. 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 Chi è che poteva mancare qua?